Lozzo di centocinque, lozzo di centocinque, lozzo di centocinque, lozzo di centocinque Esce tutta bagnata, gode se viene toccata Si è fazzata dal mondo, te stesso firmata a destra La maglia, maglia, da Giba in una serata Cresciuta, troppo in fretta, ceccia, ceccia, manetta Vieni, lozzo, ti aspetta in diretta Usa dei cetrioli quando pensa a mattoni Tipo Pagnieri, se l'hai già fatto ieri E' la tipica ragazza italiana, che a volte può sembrare puttana Si è fatta tutto quanto lozzo di centocinque, come fa l'età fatta ora A cui non interessa niente Di tutta l'altra gente La cosa più importante è lozzo di centocinque Vieni a tempo, dai! E' la tipica ragazza italiana, che a volte può sembrare di spara Ascolta tutti i giorni lozzo di centocinque E' la tassità italiana, e' la tipica ragazza italiana E' anche se ti sembra strana La tipica nella mente, non è quel po' giudente E' lo dodici centocinque Oggi mi licenzio in diretta, se non mandate via qualunque il cone Madonna Aspetta, fammi sentire solo se... Fammi sentire solo se c'è il cazzo davanti Alana ha portato sul palco una ragazza incredibile E' nera, alta due metri C'ha due detti, è fintissima Non si può toccare, Alana Non si può toccare Come ti chiami? Jacqueline Michael Jordan Senti Alana, tu al massimo riesci solo a leccare lì e basta A me basta, fidati Scusa Michael, scusa Michael, solo una domanda Mi faresti fare canestro? Hai due palle comunque potresti Noi che siamo ancora qui E certe cose le abbiamo dimenticate E sorridiamo quando ce le ricordiamo Noi che siamo stati queste cose E gli altri non sanno cosa si sono persi Quanto è vero! Hai capito Berlusconi? Hai capito? Io rivoglio Craxi No, addirittura No, no, no Sei vero! Hai l'antidoto! Mi voglio una lira! Voglio una lira! Beh, beh, beh What's your name? Eh, Abba? Are you American? Yes, yes, Hollywood Capraland? Yes Aspetta perché Mentre stava andando il blocco eravamo tutti un po' commossi Pensavamo agli anni 80 Quando girava un sacco di nero in Italia La gente rubava Ma rubavano tutti Quindi erano tutti ricchi Cosa hai scritto tu a Torone? Eh, io ho scritto Che vita di merda Hanno ragione Ma non è il momento Di perderci in chiacchiere Ha ragione Non possiamo perderci in chiacchiere Per il gruppo Finelco Noi dobbiamo presentare Un attorone Bravo Abbiamo una doppia sorpresa Ragazzi Come promesso Il primo è lui Il più grande attore del mondo Che sta per uscire sul palco Qualcuno lo definisce Il più grande comico italiano È con voi Herbert Ballerino Grazie mio pubblico Scusa Marco Ma perché esci sempre con Me l'ha insegnato Vasco Ciao Pronto No io oggi dovevo scioperare comunque Però vabbè Visto che siete voi Herbert è l'ultima puntata Visto che ci sono dei problemi Questione di feeling Ok C'è uno che il telefono Aspetta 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 Viene la foresta E fa Pronto c'è spuglio Grazie ragazzi Voglio bene Siete qui tutti per me Vero? Ma quale sì Ma quale sì Hai visto? C'è uno che C'era un mio amico Che voleva fare snorkeling No? Quello che ti butti L'aria Io ho fatto Oh ma sei sicuro Guarda che pericoloso E lui mi fa No non ti preoccupare Sono un subconscio Vai con la terza Vai vai Poi c'è la terza Che è Ah quel film Di quello là Che non si lavava mai i capelli Che è I fiumi di forfora Eeeh Ciao ragazzi Sai qual è il film preferito Di Bruno Vespa? No Amici nei Eeeh Sai qual è il film Vai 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 Sai qual è il film preferito Sai qual è il film preferito Del ballerino È La lambada di Aladino Eeeh Vabbè me ne devo andare Ciao No dove vai Aspetta stai qua Sei qua perché il tuo compito non è finito Sì Oggi è l'ultima puntata Mi gira la testa Ma c'è tanto soddio La testa C'è un gano di zucca Stai calmo Aspetta Ti abbiamo preparato una sorpresa Herbert L'ultima puntata è giusto Che tu auguri buone vacanze Al tuo caro amico Anthony Eh no Lo stiamo chiamando in diretta Per l'ultima volta questa stagione Attenzione Silenzio assoluto ragazzi Perché mi devo rovinare le vacanze Vai tu Vai tu Vai tu Pronto? Ciao Antonio Io sono Herbert Ti volevo No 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 Antonio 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 Ciao Sono Marco Il tuo amico Marco C'è il tuo amico Davide la provincia La tua sorella Sembra la borsa C'è il mio amico Prendete la pasta Oh ci vuole Santoro Per fare il moderatore qua Antonio Sono Marco Volevo augurarti buone vacanze Noi stiamo via un mesetto Quindi non ti chiameremo più Per trenta giorni Ah no Non state Noi Amore Amore Conchè la gente La mia compagna Mi ha domani Senti Voleva salutarti anche Il tuo carissimo amico Giba Gilberto Penza Aspetta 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 Io sono No Bastardo Volevi svelargli Il nome Quell'hanno E' fraternità Tu Sei infame Abbiamo messo sulla pagina di Facebook Gli appunti di Herbert Di questa vacanza qua A Jesolo All'Aqualandia Sembra veramente Il codice da Vinci Non si capisce un cazzo C'è una motivazione Perché tra 60 anni 70 80 Quando lui morirà Quello che li troverà Non è che capirà esattamente Le sue battute Perché lui Alla fine dovrà stabilire Chi sarà il suo erede Una volta stabilito il erede Gli darà anche i codici Per tradurre il suo foglio magico Cazzo Hai visto? C'hai studiato anche dietro È tantissimo Quello è come il codice da Vinci Ma vai a fare in culo Per favore Ragazzi io direi che è il momento Di Invece consacrare una seconda amicizia Sì Perché Giba e Maccio Capatonda Da quando l'ho saputo Che io sono il migliore amico Di Gigi il milionario Hanno deciso di diventare Migliori amici loro due Sì E non solo Noi giochiamo a tennis insieme Ormai siamo dati degli amici Veramente incredibili Eccezionali Peccato che io sono stato male Due ore Tutta la sera Perché ho dei problemi miei Di fisici No tu ce li hai mentati La malanna Tu sei malato di mente No di me Di fisico Ho avuto dei cali di zuccheri No no tu sei malato di mente Fira di Marcello Anche Mi parli come parlavi Gli ascoltatori ieri Ma scusami Ma che tu sei malato di te A me mi devi Ma la rimanda Io Io che faccio tutti i giorni Questa cosa qua Per scrivere le scenette E poi Tu mi dice bene E tu Mi dico Luca Non faccio un cazzo Scemonito Pronto Che cazzo stai facendo Alzati la cuffia Ignorante Aspetta Arrivo Ma fai la maglia Eccolo Eccoci Pronto Manco fosse al cittofono Sto coglione Non trattare male il mio amico Ragazzi io Siccome oggi è l'ultima puntata Sono un po' triste Quando finisce una stagione Mi viene un po' la lacrimuccia all'occhio Così ho preparato un rapportino No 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 Ho preparato un rapportino di tutti i miei colleghi qua presenti Allora l'unico essere umano vivente Che può fare il rapportino Al dottor Colciago Direttore di Radio Studio 105 Si chiama De Robertis Si chiama De Robertis per gli aspettatori No è la torone L'unico autorizzato a fare il rapportino Leggiamo il rapportino che ha fatto il nostro amico Herbert Per il nostro direttore Che cos'è un rapportino? Il rapportino è Sono una Una serie di richiami Madonna Sono otto anni che fai la radio Ancora non hai capito dove devi parlare Sono una serie di richiami Fatti con una grogetta Si Un elastichino Se arrivi a tre sei fuori Ah ok Caro Mazzoli Ne hai due Ecco Capostagno quanti ne ha? Due Alan due Minoli Non è vero io ero a zero Sei buscati stamattina che mi hai fatto portare le valigie della tua amica Ecco scusa Ecco scusa Il tuo amico Giba Il tuo amico vero Giba Quanti rapportini ha? Non vedo rapportini Perché? Perché? Allora lui l'ha fatto per il direttore Siccome io conto un po' più di lui in questa azienda Questa bellissima azienda Io amo il gruppo Finelco Ah no Ho deciso di tatuarmi il gruppo Finelco anche sulla schiena e sull'ano Un'ottima idea Mazzoli Veramente innovativa Allora Herbert Ballerina ha uno, due, tre, quattro rapportini Devono essere motivati i rapportini Quindi sappi che più rapportini hai Più motivazioni dovrai inventarti Quattro rapportini Per la mancanza di amicizia Per aver tradito la fiducia di Mazzoli Guarda che hai tradito tu con Marcello Macchia Giba ha cinque rapportini Perché è lui che porta nella cattiva sorte Il mio amico Herbert Ballerina Bravo Sei il giostratore Il burattinaio dello zoo di 105 Bravo Pippo Palmieri ha due stelle Vedi? Pippo Palmieri ha due stelle Alan invece ha Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci rapportini Mazzoli, merda Avevo stato una vita Segna undicesimo Ma alla fine il mio unico vero amico Maccio Cappatonda E ovviamente insieme alla Capostagno, la Popi Popi Loro hanno tre cuori ragazzi Io ho fatto tre cuori Perché loro sono i miei veri unici amici Popi Popi a vita A volte ti faccio ridere A volte ti faccio riflettere Icazzare A volte ti faccio ridere così tanto Da rischiare un incidente A volte ti commuovo E a volte sono anche riuscito a farti piangere Ti entro in casa In ufficio In negozio In macchina Ti entro nella testa Nelle vene Nel cuore E qualche volta Ti sto sul cazzo Ti sto sul cazzo Sono diretto Spesso eccessivo Non ho peli sulla lingua E se li ho Sono quelli di tua sorella Sono quelli di tua sorella Sono spesso crudele Insulto tutti Ma quando c'è bisogno di me Ti do tutto l'aiuto possibile Sono tuo amico Tuo fratello A volte padre consigliere Pagliaccio personale Valvola di sfogo E motivo di giramento di palle Motivo di giramento di palle Il mio nome Zoti 105 Da dieci anni Il programma più ascoltato in Italia Dalle 14 Alle 16 DiSee Di Di Sali Di Di